anche con altre maglie è la festa del Milan, è la festa di Roberto Baggio dallo stadio Giuseppe Meazza in San Siro, Milan-Brescia Si chiude qui una delle carriere più belle della storia del calcio italiano esce dal campo per l'ultima volta forse il terremoto più amato della storia del calcio italiano sicuramente è una delle scuole di rinuncità un excelente giugador, un aire di melancolia